Adesso non ho tempo per le tue stronzate buoniste. E tu saresti? Testata mutante negasonica. Testata negasonica? Ma che cazzo? È un nome fichissimo. Allora, cosa sei? Il suo tirapiedi? No, mia apprendista. Fammi indovinare. Gli X-Men ti hanno affidato una missione? Una missione di merda? Scusa, e tu che fai? Fingo che tu non sia qui, testata mutante negasonica. Facciamo a cambio di nome? Possiamo andare? Senti, sono una teenager. Vorrei essere ovunque tranne che qui. Sono fatta di cupi silenzi, seguiti da acidi commenti, seguiti da altri cupi silenzi. Allora, cosa scegliamo, eh? I cupi silenzi o gli acidi commenti? Spara. Mi hai messo con le spalle al muro? Ah! Non possiamo tollerarlo, Deadpool. Per favore, vieni via, tranquillo. Tu, grosso succhio uccelli cromato! Non sei carino. Vuoi mandarmi tutto a puttane? Credimi, quell'agonizzante sacco di merda fumante se l'è cercata. È malvagità allo stato puro. E comunque, nessuno si è fatto male. Quello era già lassù quando sono arrivato. Wade, puoi fare di meglio. Uniscete a noi. Usa i tuoi poteri per il bene. Insegna! Fai il supereroe. Senti! Il giorno che deciderò di diventare una fighetta del cazzo, disposta a convivere con un branco di piagnoni nella villa stile Neverland di un triste, vecchio, calvo, leader mistico, figlio di una gran troia, quel giorno invierò al tuo culo lucido una richiesta di amicizia. Ma fino ad allora proseguirò per la mia strada. O così, o ti sbatto come un tappeto. Wade! Ehi! Sì, tascina d'ocollo! Ehi, stronspool! E spero che tu stia guardando! Colpo di sfortuna. Adesso ho posto! Oh! Oh, oh, oh! Oh, Canada! Così non va bene. Wade, ti prego. Pugna ai cagliani! Oh! Oh, non vorrei essere tua moglie. Ti conviene fermarti. Oh, cavolo! Oh! Tutti i dinosauri temevano il T-Rex. Ti assicuro che te ne pentirai, maschione! Sei imbarazzante. Ti prego, non rialzarti. Sai quella dell'uomo senza una gamba alla gara di calcio in culo? Hai pulsante per spegnerti? Sì, accanto alla prostata. O è quello per accendermi? Oh! O è quello per accendermi? Oh! Oh! Oh!